ritengo una follia. Allora, solamente chiamarlo modello francese vorrei capire perché è un modello, cioè quello di limitare la libertà delle persone e soprattutto prevedere che all'interno dei pubblici esercizi si possa accedere solamente con il Green Pass. Per creare solamente un'incombenza maggiore agli esercenti, per creare anche uno stato di ansia e di paura e sicuramente un danno ulteriore all'economia. Anche perché in alcune parti d'Italia abbiamo visto si sta creando il mercato nero addirittura dei Green Pass. Quindi figuriamoci, oggi il barista che magari lavora da solo all'interno del bar, arriva il cliente che vuole bersi un caffè, deve andare dal cliente, chiedergli il Green Pass, magari dotato di mascherina, visiera e quant'altro. Diciamo, è un disincentivo a recarsi nei pubblici Esercizi, esercizi. Quindi, certo. insomma, mi auguro insomma, che il governo utilizzi il buon senso e ogni volta dobbiamo sempre guardare a modelli al di fuori dell'Italia. Inventiamoci un modello nostro